ti volevo far passare a te ma che bella vallata vai vito vai c'è un matodato Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Spero che sia meglio che quello che ho fatto nelle blu. No, no, no. Vanno tutti belli lenti perché a scendere di là stanno facendo una fatica. No, no, no. No, no, no. No, no, no. No, no, no. Così. Ci sei Vito? No, no. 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 No, no.